Tacciono i boschi e i fiumi, e il mar senza onda giace. Nelle spelonche i venti antregua e pace, e nella notte bruna alto silenzio fa la bianca luna. E noi teniamo a scose le dolcezze amorose. Amor non parli o spiri, si è muti i baci e muti i miei sospiri. Grazie. Grazie.